Stringe in tre sinistra, su crinale lungo, stringe. Buona fortuna! Cinque, quattro, tre, due, uno, via! Crinale piatto, trenta. Crinale e non tagliare, tre destra lunga, stringe. In tre sinistra, su crinale lunga, stringe. Trenta. Tre destra lunga, stringe, su crinale, trenta. Non tagliare, apre, tornante aperto, sinistra. Stai al centro, sul crinale. In sei sinistra, in due destra lunga, stringe. Non tagliare, apre. Taglia, in cinque sinistra. Tre destra lunga, in cinque sinistra. In sei destra lunga, apre, sul crinale. Quattro sinistra lunga, stringe, tre. Quattro destra lunga, apre. In quattro sinistra lunga, apre. Cinque destra, trenta, apre, tornante sinistra. Tornante aperto, destra. Apre, trenta. Quattro destra lunga, apre, sul crinale in cinque. Sinistra lunga, sul crinale, rallenta. Due destra, stringe. In uno sinistra. Due destra, stringe. Trenta. Non tagliare, apre, tornante sinistra. Quattro destra. Quattro destra. Quattro destra. Attenzione, trenta. Due destra lunga, stringe. Quattro sinistra, sul crinale, lunga, stringe. Tre destra lunga, sul crinale. Quattro sinistra. Tieni la destra, sul crinale, trenta nel cancello. Sei sinistra, sul crinale lunga. In due destra lunga, apre. Quattro sinistra. E tre destra lunga, tornante aperto, sinistra. Trenta. Quattro sinistra. In tre destra lunga, stringe. In due sinistra. In sei destra, apre, cinquanta. Tre destra lunga, stringe. In tre sinistra. In tre destra lunga, stringe. In sei sinistra, sul crinale, trenta. Due destra, stringe. Tornante aperto, sinistra, apre. In sei sinistra. In quattro destra, stringe. In cinque sinistra. E due destra, stringe, uno. In quattro sinistra. In tre destra lunga, apre, sul crinale, attraverso il cancello. In tre lunga, stringe. In quattro sinistra. In quattro destra. In cinque sinistra, sul crinale, extra lunga. In cinque destra. In tornante aperto, sinistra. Trenta. Attenzione. Cinque sinistra, in due destra lunga, stringe, uno. Stringe. In sei sinistra, sul crinale. Sei destra, in due sinistra, stringe. In due destra lunga, apre, trenta. Tre destra lunga, cinque sinistra. In tre destra lunga, stringe, sul crinale. In uno sinistra. In uno destra, stringe. In tornante aperto, sinistra. In due destra, stringe. Lunga, apre, sul crinale, trenta. Tornante aperto, sinistra. In uno destra. Trenta. Sei sinistra, sul crinale, trenta. Tornante aperto, sinistra. In due destra. In cinque sinistra. Tre destra lunga, trenta. Tre destra lunga, apre, sul crinale. In uno sinistra. Attenzione. Due destra, stringe, uno. Cinque sinistra, apre, sul crinale. In non tagliare, due destra, stringe. In due sinistra. In tre destra, trenta. Sei destra. In cinque sinistra. In due destra, stringe. In uno sinistra, apre. In tre destra, stringe. In tre sinistra. In uno destra, stringe. In due sinistra. In cinque destra. In quattro sinistra. Quattro destra lunga, apre, trenta. Quattro destra, sul crinale. In due sinistra. In tornate aperto, destra. In sei sinistra, sul crinale. Quattro destra, stringe. In tre sinistra lunga, stringe. Tornate aperto, sinistra. Apre. In cinque destra. Trenta. Quattro sinistra lunga. In non tagliare quattro destra. In quattro sinistra lunga, stringe. Due destra lunga. Apre. Sei sinistra lunga. Apre sul doppio crinale, nel cancello. In tre destra, stringe. Sei sinistra e due destra, stringe. In sei sinistra lunga. Apre. Stringe tre sinistra, non tagliare. Quattro destra lunga. Apre. Due destra lunga. Stringe su crinale. Due sinistra, stringe. Due destra, stringe. Tre sinistra. Trenta. Quattro destra lunga. Stringe tre. Apre sul crinale. In cinque sinistra. In uno destra, stringe. Non tagliare. Tornate aperto sinistra. Apre. Trenta. Due sinistra, stringe. Tre destra lunga. Tre sinistra lunga. In due destra, extralunga. Apre su crinale. In uno sinistra, stringe. Attenzione. Tornate aperto destra. Due sinistra. In due destra. Tre sinistra lunga. In due destra. Tornate aperto destra. Stringe. Tornate aperto sinistra. Apre su crinale. Attenzione. 20. Due destra. Stringe. Tre sinistra. Tre destra. Trenta. Due destra lunga. Apre. Trenta. Tre sinistra lunga. Stringe. Tornate aperto sinistra. Su arrivo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.